Il bravissimo Lewis Hamilton vince il suo quinto titolo mondiale di Formula 1, un successo iridato giunto al termine del Gran Premio del Messico di Formula 1 che ha visto lui, questo ragazzo così in gamba, vincere in maniera davvero determinante e determinata. Ma ovviamente questa vittoria è dedicata ad una persona molto vicina a lui, ossia Davidson Hamilton, il nonno del pilota, morto poche ore prima delle prove libere. Un duro colpo per Lewis che ha saputo della morte del nonno mentre stava in Messico poco prima dell'inizio del fine settimana che lo avrebbe visto laureato campione del mondo per la quinta volta all'interno della sua carriera automobilistica. Davvero un grande impegno, una grande bravura ma anche una grande tristezza per un nonno che ormai non c'è più, per un nonno morto che è passato a migliori vita. Vi ringrazio per l'ascolto, oro dunque per Hamilton, si laurea come campione del mondo nel Gran Premio, quindi GP del Messico di Formula 1. Un salutone, grazie, iscrivetevi al prossimo video da parte mia.